Ciao a tutti! Un pezzo che non ci sentimo, eh? Allora, riguardo per l'egrinaggio di Loreto e affiancandolo a delle persone con cui ho parlato mi è scappata sta poesia mi è scappata sta poesia ci si do anche tu a Loreto Allora Tu che dici sempre di continuo che ci credi Tu che si do pure a Loreto a piedi Tu che hai camminato per essere perdonato ma lo sai che sei partito un po' impreparato? Se vuoli farle, fattele se gran sfacchinate sappi che però non si tratta di sfilate Dei daicci la minima informazione date un'accordo su, è delicata la situazione Non basta fare i chilometri come penitenza serve solo a te che sei abituato a fare presenza Se dopo non sai manco perché e quando è nato L'essenziale è che la gente sappia che tu ci hai esiguito Ti sei allenato pure prima di partire e preghiere non è sai Stai solo a sentire? Ci sta qui un megafono però sta andando in su Se non rispondi non gli fai niente Non ti metta nessuno Certo che però non sapere manco una preghiera Ogni che fai finta figlio mio in che maniera Tutta la strada senza mai sapere rispondere Che te sta vicino Non dico che te hai fatto tempi a re tu catechista Ma se ne ho pregato non posso essere ultimista Gli ho chiesto se sappia almeno usare le cina Parica che si chiesto chi ha vendato la penicillina E poi gli ho chiesto pure se sappia lo credo Mi ha risposto no Non vedo che cosa Non vedo Che vuoi vedere se andando in acera Non lo sai Ogni agumbari C'hai cinquant'anni suonati Non è che fai gli calendari Certo che gli ha messo ogni orda che so nelle campane Vestito a dovere Cagiotto come tutte le settimane E poi partire ogni anno E camminare tutte quell'ore E non sapere manco Come in sa Lato del dolore L'ore mi suggerisce solo di dirgli una cosa Di dirgliela con calma E in maniera rispettosa Un prossimo anno Ademeglio sermani da solo La gente come te Devegli solo Ciao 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 Grazie.